Giocattoli, ho deciso di fare questa riunione perché sta arrivando una brutta tempesta Oh cielo, l'avevo letto da qualche parte Se il calore a terra aumenta e aumenta, anche le tempeste aumentano e aumentano E questa è molto grande, quindi non è sicuro restare nella clinica Ragazzi, ascoltate, ascoltate, per favore Che facciamo? Ascoltiamoci Calmatevi ora, dovete fare silenzio e ascoltare quello che dice Dotti Scusa? Grazie, Allie, bisogna evacuare la clinica subito, significa che vi porterò in un posto più sicuro E quali, Dotti? La mia camera, quindi ora salite sul mio carrettino, fate presto, la tempesta sta arrivando, d'accordo? Ragazzi, fate piano, non è così che si fanno le cose Ehi, non potete creare tutto questo... questo... Ah, io credo che il termine che stai cercando, Allie, sia scompiglio Esatto, questo scompiglio, dovete ascoltare Dotti Innanzitutto, dovete trovarvi tutti un compagno Qualcuno che si assicuri che non restiate indietro Mh, niente braccia Sei braccia? Io proclamo te il mio compagno ufficiale Zing, zing Un compagno, un compagno, devo trovare subito un compagno È una grande decisione, io non sono bravo in queste cose, mi fanno sciogliere il cervello E se il mio cervello si scioglie, mi scioglierò anch'io E se io mi... Non preoccuparti, tesoro, sarò io il tuo compagno Resta con me e vedrai che sarai al sicuro più di un maialino in un pigiama rosa Grazie, Allie Ok, Dotti, abbiamo tutti un compagno Draghetto sarà il mio Sei il compagno migliore del mondo Tanti abbracci Dotti, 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 io non ho trovato nessuno e sono rimasto da solo Sarai il mio compagno, Bronti Il migliore del mondo Ora, salite sul carrettino Ecco fatto, Nevino Resta accanto a Allie e andrà tutto bene Oh, certo che sì, la terrò stretta, stretta a me Abbi pietà Sai una cosa, abbracci come un orso Beh, mille grazie, valoroso dinosauro Non c'è di che, figurati Come state? Stretto, stretto a Allie E io dove mi metto? Non c'è più spazio per un grosso rettile come te Presto, andiamo Oh no, Bronti, che fa? Non preoccuparti, ti porterò io Sei il mio compagno Oh, che bello, che bello, che bello, che bello Tutti i giocattoli presenti, andiamo Ok, si parte C'è, c'è tantissimo vento qui fuori Nevino! Dotti, Dotti! Nevino è caduto Dotti! Vengo a prenderti, Nevino! Oh, stai bene, dolcezza? Allie, che cosa facciamo? Siamo rimasti indietro E non trovo il mio cappello Non trovo il mio cappello Eccolo, ce l'ho io, Nevino Tu sei davvero una brava infermiera Dotti ha detto di cercare un posto sicuro Ricordi? Se torniamo alla clinica Potremo ripararci lì dalla tempesta Andiamo sotto la scrivania Ok, facciamo un rapido appello per vedere se ci sono tutti Bianchina, Draghetto, Sir Kirby, Bella, Squittino, Susi Raggio di Sole, Sara Ser, Ermi, Citti Decivettis, Agente Pit, Re Malvagio, Globo Manca qualcuno Io non vedo Nevino Nevino! Non c'è neanche Allie Oh, oh, dove potrebbero essere? Devono essere caduti dal carrettino Devo andare a salvarli Grazie